Ciao a tutti amici, bentornati sul canale e benvenuti nel cuore dei Colli Berici. Oggi mi trovo nella frazione di Spiazzo, comune di Valliona, e farò il sentiero numero 61, il Valliona Trail, un giro che sono curioso di fare da qualche tempo ormai, qui nella mia provincia di Vicenza, qui nei miei amati Colli Berici. Sapete che ogni tanto mi piace portarvi dei contenuti dalla mia terra. Spero che questo video vi piaccia, mettetemi il like sulla fiducia. Se non siete ancora iscritti al canale, iscrivetevi, mi fa un gran piacere ed è gratuito. Il sentiero è il numero 61, che all'inizio è unito al sentiero numero 65, ma quella è un'altra storia. Noi intanto proseguiamo e partiamo per questa avventura odierna. Quindi vamos, let's go! Una volta attraversata la strada, dietro al pub Grill Bronza Querta c'è la cartellonistica del 61 che ti fa salire, e io l'ho appena preso e vediamo, scopriamo questo versante della Valliona. Che mi incuriosisce. Qui dietro l'oratorio di Sant'Antonio, un oratorio del XIII secolo, dove si trovano anche resti di arte longobarda. Interessante. E questo oratorio, da quello che ho visto scritto di fuori, sembra sia stato risistemato più volte. Inizialmente era dedicato a San Vitale, poi è diventato oratorio di Sant'Antonio,
e sono ricordati anche i nomi di persone che qui sono state ammazzate durante l'eccidio. Il sentiero 61 poi prosegue da davanti la chiesa e sale. Noi adesso dovremmo arrivare a Grancona. Il sentiero 61 non è difficile, ma siamo pur sempre nei Colli Iberici e ogni tanto la strada sale, come in questo caso. Ci piace molto. Però tutto sommato ritengo sia un sentiero adeguato un po' a tutti coloro che camminano abitualmente, che hanno voglia di farsi coinvolgere da questa zona che ha un grandissimo potenziale da questo punto di vista escursionistico. Un sentiero molto bello che consiglio senza ombra di dubbio. Cartellonistica sempre molto presente nel sentiero. Ora stiamo arrivando al paese di Grancona, percorso misto collinare, tratti di sterrato, tratti di asfalto, molto vario. Attraverso borghi e campagna molto tradizionale dei Colli Iberici. Questo è un comprensorio dove si possono preparare un sacco di cammini, ci sono un sacco di possibilità, un sacco di escursioni. Io vi faccio un annuncio in anteprima, visto che ho già i biglietti in mano. Fra un mese, giusto, sarò sul cammino di Santiago. Farò il cammino di Santiago inglese e ovviamente ve lo racconterò. Quindi iscrivetevi già al canale perché ne arriveranno veramente delle belle. Dal piazzale della chiesa di Grancona si può vedere il percorso che abbiamo fatto oggi. Siamo partiti da sotto, da Spiazzo, siamo saliti su quella collina lì, l'abbiamo percorsa sulla costa, siamo scesi, abbiamo attraversato la statale che c'è qui sotto e siamo saliti da questo colle. Come potete vedere è un comprensorio di assoluto pregio e ricchezza. Adesso si arriva alla chiesa di Grancona e poi sulla destra vedo già il segnale. Si continuerà per riscendere giù e concludere il giro ad anello.
che trovo veramente interessante. In questo percorso siamo anche passati vicino a varie fontane. Questa era l'ultima di giornata, fontana del Pissolo o Pissolo, dipende da come va l'accento, e comunque è indicato già dalla chiesa di Grancona che potete vedere lì sopra, il sentierino che passa attraverso quella contradina lì piccola, scende giù, si arriva alla fontanella, se uno volesse solo vedere questa. Comunque abbiamo visto che nel percorso ce ne sono svariate, quindi percorso ricco, sui miei colli iberici sempre ricchissimi di magia, di meraviglia e anche di tradizione, che mi piace condividere con tutti quanti voi. Guardate qui che colori. Eccomi tornato in quel di Spiazzo con un giro ad anello di circa poco più di 10 km, con un dislivello di, se sono tanti, 400 metri, non lo so. È un giro bello che io consiglio veramente a tutti, anche a chi si vuole approcciare. Comprensorio dei Colli Iberici è sempre qualcosa di magnifico e di meraviglioso. E che dire, se anche questo video vi è piaciuto, fatemelo sapere sotto nei commenti, iscrivetevi al canale e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!